partiti per ottavi hanno vinto la 21esima edizione del Ballo Carnevale. È con un'incredibile rimonta che la contrada Costa Collicello si è aggiudicata la 31esima edizione del Palio delle Zattere, che ieri ha attirato l'attenzione di migliaia di spettatori. Giudice della sfida ancora una volta il fiume Brenta, che quest'anno ha complicato il gioco con una portata d'acqua tra i minimi storici. Grande bagarre fin dal via con i favoriti San Marco, Mori e San Gaetano, talmente impegnati a darsi battaglia da non accorgersi dell'incredibile rimonta proprio di Costa Collicello, partiti in penultima posizione. Mentre i rivali erano impegnati a centro fiume, gli zattieri biancoverdi hanno sfruttato una corrente laterale che gli ha permesso di guadagnare una decina di metri di vantaggio fino al traguardo, tagliato davanti agli eterni secondi dei Mori e all'onda. Una vittoria, quella di Costa Collicello, con una dedica tutta speciale. Noi in Zattera quest'anno eravamo in quattro, perché con noi c'era anche un nostro fratello che è venuto a mancare 2 anni fa. E per noi è sempre con noi. Ciao Matteo, sempre con noi.